Non fu l'amore, no, furono i sensi, curiosi di noi nati per il culto del sogno, e l'atto rapido in consulto ci parve fonte di misteri immensi. Ma poi che nel tuo bacio ultimo spensi l'ultimo bacio e l'ultimo sussulto, non udì che quell'arido singulto di te, perduta nei capelli densi. E fu vano accostare i nostri cuori, già riarsi dal sogno e dal pensiero. Amor non lega troppo uguali tempre. Scenda l'oblio, immuni da languori, si prosegua più forti pel sentiero. Buoni compagni ed alleati, sempre. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.